Infatti come paese ho dovuto tenere tipo un discorso sull'omofobia, ho avuto dei problemi che mi hanno spinto fuori dal paese. Sono stato aiutato da mio fratello che mi ha portato via fino a un punto che non poteva più perché già avevamo speso un botto di soldi, mi ha lasciato in strada che ho dovuto continuare solo con la gente che non conoscevo. Ecco come sono arrivato qua da solo e poi arrivato qua con l'aiuto anche sempre dei genitori che non mi hanno mai lasciato anche da quello che è successo in paese. Ho dovuto provare a impegnarmi, andare avanti anche con tutte le difficoltà che ci ho incontrato come, tipo come la lingua, che parlavo già un'altra lingua. E poi sono entrato a scuola a Arezzo, che è ISIS, però ho dovuto smettere a ISIS perché non avevo la possibilità di comprare i libri che costavano tanto. E non mi sono fermato lì, ho sempre provato a trovare un'altra scuola già che costava meno, dove potevo anche andare avanti nel mondo dello studio. E poi cercando che sia su internet, che sia nella città di Arezzo dove sono entrato, sono arrivato prima, ho trovato un giorno per fortuna, sono caduto nel sito della scuola che propagavano dei corsi di metalmeccanico e io ho scritto un messaggio e mi hanno risposto un giorno dopo e mi ricordo che era un giorno, ero felice e contentissimo che non ho potuto dormire. Ecco come comincia la mia storia nel mondo della metalmeccanica. E qualche mese dopo aver fatto l'iscrizione, prima di completare 18 anni, sono entrato a scuola e a scuola mi sono sentito bene, a scuola è qua che ho imparato tutto e che ho cresciuto. Qua ci ho avuto una seconda fortuna e da quella fortuna lì che ci ho avuto ho dato tutto quello che ci avevo dentro, tutta quella rabbia che ci avevo dentro, l'ho tirato fuori in quel modo, impegnarmi, andare avanti, a seguire i prof, a fare tutto quello che si doveva fare per andare avanti, per non tipo, tipo andare avanti proprio. Quindi oggi quando mi vedo sono contento e mi dà più voglia perché l'impegno che sono stato a fare prima mi ha portato a quel livello. Quello vuol dire che se mi impegno di più andrò ancora più lontano. E poi sono entrato a fare il tirocinio dopo un anno a scuola e dopo il tirocinio sono stato assunto dall'azienda. E in azienda lì ho lavorato con un contratto a part-time per 10 a 11 mesi e ho dovuto smettere perché mi hanno chiesto di stare in azienda a tempo e lavorare a tempo pieno. Quello che ho rifiutato perché non potevo lasciare la strada della scuola per seguire quello del lavoro, sapendo che già la scuola mi porta al lavoro, quindi sarebbe meglio per me, ho fatto quella scelta perché la scuola conta. Ho dovuto scegliere la scuola accanto del lavoro. Sono camerunese, vengo dal Camerun. Ho preso più di un anno perché arrivato in Libia ci ho avuto dei problemi, sono stato cacciato dai ribelli in Libia, sono stato tipo, mi hanno rapito e il mio babbo ha dovuto spendere molti soldi perché ha pagato 3 volte per farmi scappare da quella prigione. E mi sono fatto aiutare da un libico che ho conosciuto lì in prigione che tipo stavano lì a guardarci, se uno vuole scappare sparano. È così che per fortuna sono stato lì un anno in prigione e ho imparato un po' l'arabo e con l'inglese perché parlavo già abbastanza bene, tipo, si può dire livello A2. E ci ho provato a farmi un'amicizia con quel signore che un giorno mi ha aiutato a scappare perché lui lo sapeva quante volte mio babbo aveva pagato già, ma io non lo sapevo. È venuto da me così mi ha detto, ma sai che tuo babbo già ha pagato 3 volte che non ti lasciano andare via, comunque ci penso io. L'ho preso, ho detto, ma uno che spara alla gente ogni giorno come farà a aiutarmi? Poi una mattina così alle 4 è venuto con il signore, non l'avevo mai visto in vita mia, che era la sua conoscenza e mi ha fatto scappare con quel signore e il signore che mi ha aiutato a entrare qua in Italia, che mi ha fatto pigliare il barcone per entrare in Italia. Ecco come mi sono ritrovato qua. Sono entrato a Sicilia, a Palermo e da Palermo lo stesso giorno ho preso il pullman dopo 2 giorni di viaggio, sono arrivato a Arezzo, sono arrivato nel mio nuovo mondo.